Il pubblico acclama ugualmente Vinicio che va via prima che il Napoli alzi la Coppa Italia battendo in finale 4-0 il Verona, match che si sblocca però solo nell'ultimo quarto d'ora nel tabellino autogol di Ginulfi, rete di Braia e doppietta di Savoldi. In panchina al posto di Luis siedono Del Frati e Rivellino.